Hey Charlie, Tango 1, Delta, Novembre, Uniform, Five and Nine, ok? Ecco, bravo Lima, ecco. Hey Charlie, Tango 1, Five and Nine, ciao. Chiorgi, giuro, giro, ecco io, Fonsuga, 5,9. Mauro, chiorgi. 8, ecco, alfa 8. 2 negativo, only ecco alfa 8. Only ecco alfa 8. Sì, ecco alfa 8, Charlie, Victor, Alfa, 5,9, ciao. Ecco, Tango Lima, ecco, Tango Lima. Lima, ecco, Tango Lima. Lima, ecco, Tango Lima, you're 5,9, 59, ciao. November, Victoria, Novembre, Victoria. 9, OL, Vise, 5,9, anche te, ciao. You are dead. 4, USC, 5,9, anche te, you are dead. Ending, bravo, ending, bravo. High, tiro, Tango, Tango, bravo, 59. Thank you, ciao.